10 5, 4, 3, 2, 1 Vai, 20, ritarda poco, destra 2, stai Per sinistra 2, a corta, sinistra 5 50, vai centro, stacca destra 1, scorre 100 destri Al palo, stacca sinistra 2, gira, apre 50 Destra 2, secca 50 Destra 4, parzializza in uscita 30 Sinistra 1, pulita 50 sinistri Attenzione, vai, attenzione Destra 1, 30 Destra 1, in sinistra 2 50, sinistra 2, tonda pulita 50 Dai Imposta destra 1, leva pulito 70 Ritarda, ritarda destra 3, più stai Occhio interno Per sinistra 2, più Per inversione destra 1, leva Via subito da qua 30 Marcia e vai Scorre sinistra 4, cieca 50 Cartello in fila, sinistra 4, più acce esterno In fila sinistra 4, meno al cancello Vai 100 Destra 5, più più piena Via, giù 200 Attenzione Cicca in sinistra 2, parriere Com'è? Vai, vai Destra 3, meno meno Stai, chiuda la gomma In sinistra 3, secca In destra 4, più Meglio di 1 50 Sfila sinistra 4, più piena Cicca stai Per destra 3, più più 50 Stringe sinistra 3, meno meno Tieni interno e poi apre 50 Sinistra 5, piena 100 Piega sinistra piena Vai 100 E stacca destra 2, più più 100 Tieni sinistra E barriera destra per sinistra In uscita destra 4, meno meno piena 50 Frena destra 3, secca Per sinistra 6, secca piena 100 Sinistra 5, cieca E 50 Imposta Sinistra 4, meno meno Sonda chiude Al cartello 100 Infila bene Piega destra per sinistra 3, più Stai veloce 50 Destra 5 50 Appoggia piega destra In stacca e ritarda Sinistra 4, meno Due tempi Stai 100 E stacca destra 3, meno Stai 3, meno Stai Per sinistra 3, più più Apre 100 Vai Piega sinistra 50 Stacca destra 3, meno meno Stai In sinistra 2, barriera interna 100 Destra 4, più più Stai Destra 4, più più In stacca piega sinistra In destra 2, gira 100 Sinistra 4, più Veloce Ciega e credici Stai esterno 100 In fila In fila Sinistra 4, più 50 Destra 3 Per sinistra 3, gira poco 50 Destra 6, lunga stai Sinistra 5, lunga lunga Piena Ciega stai 100 Stacca piega destra In destra 2, tonda gira Al cartello credici Sinistra 3, apre 50 In fila Sinistra 2 In destra 1 In sinistra 2, poca leva Via 30 Destra 2 50 Al cartello in fila Sinistra 5, piena cieca Per destra 5 In uscita stacca Molta attenzione Ciega in sinistra 4, barriere Meglio di 2 100 Sinistri umidi Array in fila Destra 3, meno meno Attento 100 Sinistri stacca Destra 3, meno meno Stai Per sinistra 4, meno meno Ciega vai 70 Stacca Sinistra 3, scivola 3, scivola 50 Sacrifica e scivola Sinistra 5, cieca In destra 4, meno meno Non tagliare Per sinistra 3, meno meno In uscita stacca Destra 2, più più Scivola non tagliare Stila piega sinistra Diventa sinistra 3, meno In piega destra Sinistra e destra veloci Via Pierluigi Sacrifica poco Piega sinistra al palo In destra 4, meno 50 50 In fila sinistra 2, stringe Stai sotto 100 Ritarda imposta Destra 2, gira e apre 2, gira e apre 200 Meglio di 4 Al palo Sinistra 6, cieca 100 Imposta e stacca Sinistra 4, meno meno Chiude il rail Chiude il rail Per imposta a destra 3, chiude 2, lunga gira al palo Stai e non tagliare In imposta e ritarda Sinistra 5, chiude 4 In fila alla fine Ficcati e fai Adesso 100 Destra e stai Alla zeppra Ritarda imposta Sinistra 5, chiude 3, meno 50 50 Destra 4, meno meno Cieca 50 Destra 3, meno meno Scivola no Non esagerare troppo 50 In fila sinistra 5, meno meno Cieca a due tempi Tieni Per Array l'in fila Sinistra 5, meno meno Due tempi stai In uscita stacca poco Destra 4, meno tieni 50 Sinistra 3, meno meno Gira poco Per Destra 5, piena al ponte E vai 100 Al cartello Stacca Destra 2, cambio strada 70 Frena pulito Sinistra 2, gira non tagliare 30 Imposta destra 1, pulita Non tagliare Poca leva Gira la dopo Vai 20 Bravo how La Lo Grazie a tutti.